Dire le cose che magari non vanno bene fa parte della dialettica politica e del confronto politico interno ed esterno. Una dialettica politica già rivendicata più volte in passato, come abbiamo visto, e che ora invece porta ad un procedimento disciplinare con possibile espulsione per Tony Darè, volto della Lega che finirà davanti al Consiglio federale dopo le esternazioni sul Corriere della Sera. L'eurodeputato leghista dovrà infatti rispondere delle pesanti critiche mosse al partito e al segretario Salvini sulla posizione riguardante le vaccinazioni anti-Covid. Un'ambiguità che Darè non esita a definire ingiustificabile e adesso insostenibile, metterebbe in luce una Lega romana contrapposta alla Lega dei territori. Una frattura ogni giorno sempre più netta, secondo Darè, che si ripercuote anche su altri fronti. L'esempio più lampante è la presa di posizione del sindaco di Treviso e presidente ANCI Veneto Mario Conte sui fondi per la rigenerazione urbana finiti quasi tutti al sud. Alle proteste, alla minaccia di portare sindaci a fascia a Roma non c'è stato alcun sostegno da parte del partito, registrando il silenzio assordante dei ministri e dei parlamentari leghisti. Politicamente Darè, come è già successo più volte, dà voce alla base leghista trevigiana e veneta, un segnale chiaro di come l'uomo solo al comando non vada più bene a tutti, pronti a prendere, se occorre, altre strade, come ha fatto a suo tempo il sindaco di Verona Sboarina. Sicuramente l'uscita di Sboarina candidandosi e comunque aderendo al partito della Meloni ha creato qualche difficoltà e qualche imbarazzo all'interno del mondo della Lega, che lo ha sostenuto e soprattutto votato. Insomma, Darè, anche al prezzo dell'espulsione da quella Lega in cui milita da 40 anni, ha voluto lanciare un messaggio chiaro a Matteo Salvini, ma anche a chi all'interno del partito sta aspettando il cambiamento. O si ritorna a dare risposte ai territori, o c'è chi non ha paura di perdere nomine e candidature, pronto a rifondare la Lega, magari spostandola da via Bellerio alla Laguna.